Allora, voglio ringraziare tutti le persone che sono venute qui alla mia festa, in particolare a me, mia mamma e mio padre che hanno reso possibile la realizzazione di questa grandissima festa e li ringrazio soprattutto per avermi messo al mondo. Un ringraziamento va anche a Dino che ha collaborato con l'organizzazione di questa festa e in particolare anche a tutti i miei amici e tutti i parenti e conoscenti. Grazie a tutti. Qua dobbiamo guardare. Simone, augurissimi. Auguri, auguri, auguri di una vita splendida. Speriamo che avrai tante fidanzate. No, una sola. Poi magari qualcuna me la presenti. Va bene, ciao Simone. Ciao. Bye bye. Mi faccio scrivere, scusami. Qua dobbiamo guardare. Scusami, dove devo scrivere? Ah Simone, tanti, tantissimi auguri per i tuoi 18 anni. So che ti meriti tanto dalla vita e sono sicuro che la vita tanto ti dà tanti auguri da me, da Lina, Antonio e Federica. Cazzo, che figlio. Ma la parte è la sola? Eh sì, la parte è la sola, vai. Qua dobbiamo guardare. Auguri, Simone. Taglia, taglia. Possiamo? Taglia, taglia. Tanti, sigla, auguri al palumbo più bella in circolazione. Al più bello, una volta. Al più bello. Al più forte, al più bello. Ciao. Ciao. Ma non siamo, non siamo, non siamo. Qua dobbiamo guardare. Fai la giura che non sa che ci rischia di te. Taglia, taglia. Basta che, sbaglia. Simone, tantissimi auguri per la festa e i tuoi 18 anni. Non c'hai indato. Non c'hai indato, Simone. Volevamo andare a fare... Eh, ci non c'è niente. Non fa niente. Non c'è, ma pensavo non c'è niente. C'è l'unico che non c'è niente. Ciao, Simone. Ciao, Simone. Ciao, Simone. Ciao, Simone. Siamo contenti di partecipare alla tua festa. Ti abbiamo visto crescere, sei venuto su proprio bene. Continua così, avrai... Cazzo, che figo! Successi, augurissimi! Ciao! Ciao! Dobbiamo partire direttamente parte! Qua dobbiamo guardare! Augurio particolare a Simone Balumbo per i suoi 18 anni! Augurissimi! Auguri, Simone! Ciao! Ciao! Amma guardate le cavole! Ebbè! Fa la foto! Scusami, non lo devo uscire! Marti, adesso vai! Ciao, Simone! Andi auguri! Mantieni di forte, come sempre! Un bacione! Quando comincia? È cominciato! Auguri, Simone! Noi abbiamo perduto il sacco! Ciao, Simone! Simone, ancora tanti auguri! Augurissimi! E buona festa! E buon proseguimento di generale! Io che inizia, tutti quanti, auguri, Simone, di buon compleanno! Come dice Simone, tantissimi auguri di buon compleanno! Auguri, amore mio, ti amo! Sì, è registrata! No, di nuovo! Sì, vai, no, vai! No, eccolo! È registrata! Siamo registrata! Avvio, no! Vai! Tanti auguri, Simone! Amore, Katind! Simone! Auguri, Simone! Simone! Tantini a tutti! Simone! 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 Già adesso? Sei pronto? Ciao, Simone! Auguroni! Auguri! Auguri a mamma, papà a tutti! Oramai sei diventato grande! Ciao! Giusto? Vai giù! E per i suoi 18 anni auguro che si accattasse una macchina! Giustissimata! Giustissimata che la cosa è brutta, brutta! Non c'è, Simone! Non c'è, Simone! Non c'è, Simone! Ogni tanto, adesso c'è, Simone! Vai giù! Auguri a Simone! Auguri a Simone! Allora, cosa gli diciamo? A chi? A Simone! Auguri! Buon... Buon diciattesimo! Complianto! Mua! Mua! Eccomando, non c'è per me il play! Come sono? Ma che è socoso? Cazzo, che figlio! E ti vuoi commesso? Vai nel grande fratello! Ma è lei che mi sta buttando! Vai faccio tutto il video! Non lo so! Auguri, Simone! Auguri, Simone! Sì, Simone! Sì, Simone! Sì, Simone! Ciao! Buon diciattesimo! Ciao! Amuri, amuri! Sì, siamo! Amuri! Sì, siamo! Amuri! È sì, sì! Amuri! Stai stelare! Amuri! Stai stelare! Stai stelare! Simone! Ciao! Ciao, amore! Simone! Come vedi, siamo gli zii frizzanti! Ti auguriamo tutto il bene del mondo! Sei fantastico! Siamo contenti di essere i tuoi zii Un bacio amore Che ti pensavi che veramente Ero la zia più vecchia ragazzi Ho un fuoco da per tutto Ti voglio un mondo di bene Ciao Ciao Simone Ciao Simone Ciao Simone Adore se il mio cliente è più bello Dopo il gemello Simone è un bravo ragazzo Squisito Solare Bravo Ti auguro tanta felicità Tanta salute Che il signore possa salutare tutti i tuoi desideri Da nonna Carmela Ciao Simone Fai sempre il bravo ragazzo come sei Studia sempre E dà tante soddisfazioni a mamma fino adesso Ciao Simone Un bacio Ciao Ciao Simone Aspettate io ho l'orecchio affilato Niente C'è il più corto del solido Ti vogliamo bene Ti vogliamo bene Sei il nostro compagno di classe Più bello e più alla moda E niente Mi viene da piangere in questo momento Raffaele È sempre una solida materialista ma io ti vogliamo bene Ti vogliamo bene Simo Ma ciao mamma è più bella di tu stasera Ciao Ciao amore auguri Tanti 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 auguri Ti amo Sei la mia vita Ti auguro tutto il bene del mondo Amuri Fiù di Rosie Tanti auguri amore Sei bellissimi poterlo Superllo Sei diventata un bellissimo fisher Sono fiera di sé Come l' entonces Di secondo me ci siamo incontrative A quella testa Simone Allora per me Da quando ti sei fidanzato con Giovanna E' stata una vera scoperta Cioè ti conoscevo però Girati Ti conoscevo ma non fino a questo punto E devo dire che Questa amicizia mi piace tanto Tantissimi auguri Mille di questi giorni Dimmi eccoci qua amore Io ti auguro tutto il bello del mondo Sei un nipote fantastico Ti ringrazio per avermi invitato a ballare Che distrazione Ti amo Ti voglio bene Ti faccio i migliori auguri E che Auguroni Simone Per il tuo diciottesimo compleanno E ti auguro il meglio della vita Che ti posso dire Un bacione grandissimo da me e Luigi Che Luigi adesso non c'è Ciao Maria inizia adesso Buon compleanno Divertiti Sogna sogna divertiti Amore ciao Auguri Simone Complimenti Simone Aguri Simone Auguri E tu super bello Il cibo super buono Tu sei super bello Tu sei super bello Super bello Super bello Super bello Super bello Stop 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 Vai Ciao Simone Ciao Simone Ciao Simone sei il più bello di tutti A prescindere dai tuoi diciottani Che la vita ti possa sorridere sempre Comparino ti auguro tanta gioia e tanta felicità di nuovo auguri dal tuo compare Simone questo è uno dei più belli Così così Simone complimenti per la tua splendida famiglia che ti hanno fatto fare questa festa indimenticabile Una festa alla grande Simone Ragazzi Simone vi vuole Ok scusatemi Buona notte Come si fa Qua dobbiamo guardare Cancella tutto Se li fa Tanti auguri Simone Ti auguriamo questi buoni diciotto anni e altri cento anni sempre in buona salute Ciao Ciao Simo Ciao Simo Ciao Simo auguri Augurissimi Non so che dobbiamo fare Poi avrà un diciotto anni Auguri Ciao Simo un bacio Che figura è merda Simo ti vogliamo tanto bene Buonasera Buonasera Vieni vieni che tu hai capelli noi ce li abbiamo Le teste pelate uno e mezzo che fa Che figura è merda Simo Simone ti facciamo tanti auguri Ti abbiamo visto crescere Simone tanti auguri Mi raccomando Lasciaci qualcosa pure noi Eh bravo Sei bene È bene Non sciuparle tutte Auguri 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 Datemi una S Datemi una I Datemi una M Datemi una O Datemi una M Datemi una M Simone Adesso che hai diciotto anni Tutto ti è concesso Anche un bel po' di sesso Diversi Ciao Simone Le devi provare tutte La nera La bionda La giapponese La cinese A bionda è nera A bionda Es effects тут potrete Il figlio semistrata America El력 La Hes il mondo di sesso è al successo ciao Simone Mauro e fai tanto sesso prendi esempio da zio Mauro dai un'occhiata a frango Simone zio Mauro, zio Mauro guarda frango sempre Simone augurissimi auguri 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 non c'è un figuro a merda auguri auguri non c'è un figuro a merda Simone ti auguro tanti auguri tanti auguri Simone più 18 ti stai spianto per te Simone auguri di Pondicentresimo non mastico grazie è un figuro a merda e lo bello di ringraziare anche tutti i miei amici che sono qui presenti e che andrano su questa serata bellissima e spettacolare grazie a tutti e sia tutta la mia vita Grazie a tutti.